spesso si svolge una pratica spirituale per il bisogno di avere, mentre invece la pratica spirituale nasce proprio dal contrario. Ti deve aiutare ad essere, non ad avere. Qualsiasi pratica spirituale tu faccia davanti al tuo altare, davanti all'infinito, davanti all'universo, devi essere tu, non devi imitare nessuno. La serietà si riverbera in tutti gli aspetti della nostra vita e imparare ad essere noi stessi, imparare a contare sulle nostre forze è importante, perché definisce i nostri limiti, e conoscere i propri limiti significa anche conoscere su quali aspetti hai bisogno di aiuto e del perché. Se aiuti qualcuno e non sei te stesso, non l'aiuti veramente, non è l'aiuto che ti fa star bene. Quando tu pratichi, durante la pratica, è importante capire che è un momento tuo. La pratica deve essere questo, perché se non è così la pratica non ti nutre. È per quello che dico sempre che ognuno deve sviluppare il proprio modo di praticare. Perché se tu non capisci questo della spiritualità, quando preghi, quando fai i gonghi o quando fai le cerimonie del Sutra del Loto, quando fai i Daimoku, non stai facendo niente di spirituale. Stai soltanto mettendo in scena quello che hai visto fare dagli altri e soprattutto come lo fanno gli altri. E questo non può alimentare la tua personalità, la tua crescita, perché semmai alimenta quella necessità, quella mancanza che ti ha portato e che ti porta a dover imitare sempre gli altri per sentirti a posto con te stesso. Il punto è che spesso si parla di come fare questo, come fare quell'altro, e non si parla del senso di ciò che stai facendo, dello scopo, di che cosa chiedi, di che cosa vuoi, da ciò che fai, quindi da ciò che sei. Spesso ci nutriamo del cibo degli altri. Addirittura mangiamo ciò che è stato masticato dagli altri, ma siamo sicuri che questo sia il cibo che vogliamo. È importante conoscere se stessi, capire di che razza siamo, perché capire di che razza siamo ci aiuta a capire di che cosa abbiamo bisogno realmente, di qual è il cibo che realmente ci nutre. Se non ti senti, non ti incontri. E se non ti incontri non ci sei, non ti conosci. E se non ti conosci, ti nutri di cose che in realtà non sono il tuo alimento. Ciao, se vuoi continuare ad ascoltare le mie guide, abbonati al canale o sostienici su Patreon.